MOTHERFUCKING WALL WITH 3000 VOLTTI OF ELECTRICITY NOW TAKE THE OTHER END OUT FROM THEM CLUCK THE MOTHERFUCKERS IN EACH ONE OF YOUR ICE FIGHTERS CAUSE I THOUGHT YOU MIGHT FIND THE OCK AND SEE THAT I'LL TEACH YOU TO GO WORSE IN YOUR COCK SO I'LL PIN YOUR NAME I DON'T PUT MY BLOOD LAST BUT I'LL PUT MY TEARS IN A SHIT SWAT LATING UP YOUR CUNNING A PROGRANDING YOU EVER BETTER AGAINST ME FEELS LIKE I'M A SNAP IN THE MINUTE YEAH IT'S HAPPENING AND I'M THINKING ABOUT THE SAME MOTHERFUCK EVERYBODY IS SUPPINING L'altra volta che andai a comprare il latte all supermercato Alla cassa stavano in calzini In calzini Ah ho detto vabbè non lo prendo perchè mi sa che è un euro Eh non lo prendo Quindi sai ho fatto due piccioni per una fama Ho comprato il latte e i calzini per venire in Roma e vuol la vuol la Certo non ho il vestito però ho i calzini acquistati al supermercato per prendere il latte Abbiamo appena superato una leggera salita che ci ha portato a condurre al mezzo alla velocità di 70 km rari Ma come potete appena vedere saremmo sorpassati da qualcuno che pur essendo le stesse dimensioni Può permettersi una velocità maggiore E adesso accelero E lo andrò a prendere E' solo una questione di... Eh no Pelli ma che discorso farai sul palco poi? Ci dia un'anteprima Allora io faccio il suo disco che faccio sempre Se è piaciuto è merito mio Se non è piaciuto ecco il basilico Semplice quindi Se fai il discorso però vuol dire che sarà piaciuto Grazie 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 E dove l'ha messa questa? Sempre qua Non è giù scusa 10 e 70 70 mi da 80 Senta ma è mia questa E' sicura? Si Passo a prenderla stasera Non è bisogno che si vesta bene Non serve Ciao eh Come c'è un kille lei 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 E' sicuro E' sicuro E' sicuro E' sicuro E' sicuro E' sicuro No lo so da spettere Carbulato E' Enzino Gas Gasol G.P.M. Metano E' E' olico E' olico E' olico Trainante E' olico Generatore Per l'elettricità che limina la strada G.P.M. Ed i cari che tengono le vele Che ti traino Si ti aggancia alla vela Col famoso cancio di qui sopra Attenzione Citazione nobile Ti accanci e queste vele ti trairanno Certo la velocità si potrà dire non sarà sempre paragonabile a quella di un mezzo combustibile fossile Ma i figli di noi tutti respirerebbero pure qualcosa che somiglia un po' più all'aria pura Sarebbe bello, sarebbe bellissimo Tutte queste cose che girano, girano Queste turbine, queste turbine laterali Che non fossimo sopraggiunti al casello? Lo scopriremo solo alla prossima puntata Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!